Jean Lorrain, i buchi della maschera. «Volete vedere di persona?» mi ha detto l'amico de Jaquel. «Ebbene, sia, procuratevi un domino e una maschera. Un domino elegante, di raso nero. Calzate scarpe la sera e, per questa volta, calze di seta nera. E aspettatemi a casa vostra, martedì verso le dieci e mezza. Verrò a prendervi». Il martedì seguente, avvolto nelle pieghe fruscianti di un lungo mantello, una bauta di velluto e raso, fermata dietro le orecchie, aspettavo il mio amico, nella garçonnero di Rue Treboux, riscaldandomi alla braccia del focolare, i piedi, irritati e tremanti, per l'inconsueto contatto della seta. Dalla strada mi arrivavano confusi i suoni delle trombette e le grida esasperate di una sera di carnevale. Strana fino ad essere inquietante a ben riflettervi quella veglia solitaria di una forma mascherata sprofondata in poltrona nella penombra di quel piano rialzato ingombro di soprammobili, soffocato dalle tende, con il riflesso, negli specchi appesi ai muri, della fiamma alta di una lampada a petrolio e del tremolio di due lunghe candele, bianchissime, sottili, funerarie. E De Jaquel non veniva. Le grida squillanti delle maschere lontane appesantivano l'ostilità del silenzio. Le due candele, che ardevano dritte, finirono per aumentare il mio nervosismo. Improvvisamente atterrito di fronte alle tre luci, mi alzai per spegnerne una. Nello stesso momento una delle tende si aprì e De Jaquel entrò. De Jaquel non avevo sentito né suonare né aprire. Come era entrato nel mio appartamento? Ho riflettuto molto in seguito, ma De Jaquel era là, dinanzi a me. De Jaquel, piuttosto un lungodomino, una grande forma scura, velata e mascherata come me. Siete pronto? Interrogò la sua voce, che non riconobbi, tanto era alterata. La mia carrozza aspetta, possiamo andare. La sua carrozza non l'avevo sentita né arrivare né fermarsi davanti alle finestre. In quale incubo, in quale ombra, in quale mistero andavo sprofondando. È il cappuccio che vi chiude le orecchie. Non siete abituato alla maschera. Pensò ad alta voce De Jaquel, che aveva decifrato il mio silenzio. Quella sera poteva dunque indovinare ogni cosa e sollevando il mio domino si assicurò dell'eleganza delle calze e delle scarpe da sera. Il gesto mi tranquillizzò. Era De Jaquel e non un altro che mi parlava di sotto il domino. Un altro non si sarebbe preoccupato di una raccomandazione fattami da De Jaquel una settimana prima. «Vebbene, andiamo», comandò la voce. E in un fruscio di seta e di raso infilammo il passo carraio del portone, simili mi parve a due grossi pipistrelli nello svolazzare dei mantelli improvvisamente sollevati a rivelare il domino. Di dove veniva quel vento così forte, quel soffio di ignoto? La temperatura di quella notte di Marte di Grasso era un tempo umida e dolce. Dove andavamo, rannicchiati nell'ombra di una carrozza straordinariamente silenziosa, mentre le ruote e gli zoccoli del cavallo non traevano alcun suono dall'assito delle strade e dall'asfalto dei viali deserti. Dove andavamo, percorrendo lungo Senna e rive sconosciute, illuminate appena a tratti dalla pallida lanterna di un vecchio lampione? Già da molto tempo avevamo perduto di vista la sagoma fantastica di Notre-Dame che si stagliava contro il cielo di piombo sulla riva opposta. Che è Saint-Michel? Che è della Tourneille? De Bersy? Eravamo lontani dall'Opera, dalle vie de Woh, le Pelletier, dal centro. Non eravamo diretti neppure a Bouglié, dove i vizi infami si riuniscono a congresso e fuggendo di sotto la maschera si scatenano quasi demoniaci e cinicamente riconosciuti nelle notti di Marte di Grasso. E il mio compagno taceva. Sulle rive della Senna, pallida e silenziosa, sotto gli occhi di ponti che diventavano sempre più rari, lungo strade fianchezzate da grandi alberi i cui rami spogli si stagliavano nel cielo livido come dita di morte, mi invadeva una paura irragionevole, una paura aggravata dall'inesplicabile silenzio di Dejaquel. Arrivavo a dubitare della sua presenza e a credere di trovarmi vicino a uno sconosciuto. La sua mano aveva preso la mia e per quanto fosse molle e senza forza la teneva stretta in una morsa che mi stritolava le dita. La potente volontà della sua mano mi strozzava le parole in gola. A quella stretta sentivo perdere e quasi dissolversi in me ogni desiderio di rivolta. Percorrevamo ormai fuori dalle mura grandi strade fiancheggiate da folte siepi e tetre vetrine di vinai, trattorie di periferia chiuse da molto tempo. Correvamo sotto la luna che era infine riuscita a strappare un ammasso di nuvole vaganti e pareva diffondere su quell'equivoco paesaggio una coltre crepitante di sale. In quel momento mi sembrò che i ferri dei cavalli risuonassero sul terreno e che le ruote della carrozza non più fantomatiche stridessero fra le pietre e i ciottoli della strada. «È qui!» mormorò la voce del mio compagno. «Siamo arrivati. Possiamo scendere!» E poiché io balbettavo intimidito «Dove siamo?» Barriar dita lì, oltre le mura. «Abbiamo preso la strada più lunga, ma la più sicura. Torneremo da un'altra domani mattina!» I cavalli si fermavano e De Chaquel mi lasciava per aprire la portiera e tendermi la mano. Una grande sala, molto alta, dai muri intonacati a calce, le imposte chiuse ermeticamente sulle finestre e per tutta la lunghezza della sala, tavole con bicchieri di latta trattenuti da catene. In fondo, sopraelevato di tre gradini, il bancone di zinco, ingombro di liquori e di bottiglie, con etichette colorate di leggendarie marche di vini e il fischio alto e chiaro del gas. La sala, in breve, forse più spaziosa e pulita, di un locale fuori porta, frequentato e fiorente. «Soprattutto non una parola. Non parlate con nessuno. Rispondete ancora meno. Capirebbero che non siate dei loro e potremmo passare un brutto quarto d'ora. Io sono conosciuto» ed De Chaquel mi spinse nella sala. Alcune maschere qua e là bevevano. Al nostro ingresso, il padrone del locale si alzò e pesantemente, trascinando i piedi, dissiparò davanti, come per impedirci il passaggio. Senza una parola, De Chaquel sollevò l'orlo dei nostri domino e gli mostrò i piedi, calzati di scarpe da sera. Si trattava senza alcun dubbio dell'apriti sesamo di quello strano locale. Il padrone tornò pesantemente alla cassa e io mi accorsi che anche lui bizzarramente era mascherato, ma con una grossa maschera burlescamente colorata che imitava un viso umano. I due camerieri che servivano, due colossi con le maniche della camicia rivoltate su bicipiti pelosi da lottatori, circolavano in silenzio, anch'essi nascosti dalle stesse spaventose maschere. Le rare persone che bevevano sedute ai tavoli avevano maschere di velluto e raso, con l'eccezione di un enorme corazziere in uniforme, un colosso dalla macella forte, con i baffi rossi, seduto a tavola vicino a due eleganti domino di seta color malva e che beveva, a viso scoperto, gli occhi azzurri, già sperduti nel vuoto, nessuno degli altri esseri presenti aveva un aspetto umano. In un angolo, due uomini in berretto di velluto e maschera di raso nero, incuriosivano per la loro eleganza sospetta, poiché le camicia erano di seta blu chiaro e dall'orlo dei pantaloni troppo nuovi spuntavano sottili dita femminili, calzate di seta e scarpine da sera. Come ipnotizzato, contemplerai ancora quello spettacolo, se Dejaquel non mi avesse trascinato in fondo alla sala verso una porta a vetri chiusa da una tenda rossa. Ingresso al ballo si leggeva in alto a lettere istoriate da pittori da strapazzo. Un vigile montava la guardia. Era quantomeno una garanzia accorgendomi che era di cera come il viso rosio irto di baffi posticci ed ebbi l'orribile convinzione che il solo essere da cui presenza avrebbe potuto rassicurarmi in quel luogo misterioso era un semplice manichino. Da molte ore mi aggiravo solo in mezzo alle maschere silenziose in quel capannone avolta come una chiesa e in realtà era una chiesa abbandonata e sconsacrata quella vasta sala con le finestre augiva in gran parte murate a metà tra le colonnine ritorte ricoperte da uno spesso strato di calce giallastra nella quale affondavano i fiori scolpiti dei capitelli. Strano ballo nel quale non si danzava e non vi era orchestra De Chiquet era scomparso ero solo abbandonato in mezzo a una folla sconosciuta un vecchio lampadario in ferro battuto luceva alto e chiaro appeso alla volta rischierando lapidi polverose alcune delle quali nere di iscrizioni ricoprivano forse una tomba e in fondo dove una volta era stato l'altare mangiatoie e rastrelliere erano sistemate lungo i muri a metà altezza e negli angoli si scorzevano finimenti e cavezze dimenticati la sala da ballo era una scuderia qua e là grandi specchi da parrucchiere incorniciati di carta dorata si rimandavano la silenziosa passeggiata delle maschere o piuttosto non se la rimandavano più perché le maschere si erano sedute allineate immobili ai due lati dell'antica chiesa sepolte fino alle spalle negli antichi stalli del coro stavano muti senza compiere un gesto come affondati nel mistero sotto lunghe che guldi stoffa d'argento un argento opaco smorto poiché non c'erano più domino né bluse di seta blu né colombine né pierrot né travestimenti grotteschi ma tutte le maschere erano simili inguainate in una veste verde di un verde spento dai riflessi dorati e avevano grandi maniche nere e tutte erano incappucciate di verde cupo e nel vuoto dei cappucci si aprivano le orbite delle loro argente e che gull sembravano i volti gessosi dei lebrosi dei lazzaretti di un tempo e le mani inguainate di nero sollevavano un lungo gambo di ciglio nero a foglie pallide e il cappuccio come quello di Dante era coronato di gigli neri e tutti tacevano in una immobilità di spettri e al di sopra delle loro funebri corone l'ogiva delle finestre si stagliava chiara sul cielo bianco di luna incorniciandoli di una mitria trasparente la ragione in me piombava nello spavento e soprannaturale mi avvolgeva la rigidità il silenzio di quegli esseri mascherati chi erano ancora un minuto di incertezza e sarebbe stata la follia non resistevo più e con la mano irrigidita dall'angoscia avvicinandomi a una delle maschere sollevai bruscamente la sua chigul orrore non c'era nulla nulla i miei occhi stravolti incontrarono solo il vuoto del cappuccio l'abito e il mantello erano vuoti quell'essere vivente non era che ombra e nulla pazzo di terrore strappai la chigul della maschera seduta nello stallo vicino il cappuccio di velluto verde era vuoto vuoti i cappucci delle altre maschere sedute lungo i muri tutte avevano volti d'ombra tutte erano nulla e il gas splendeva più forte fischiando nell'ampia sala dai vetri rotti delle ogive il chiaro di luna abbagliava accecante l'orrore si impadronì di me tra quegli esseri vuoti dalle vane apparenze di spettri uno spaventoso dubbio mi strinse il cuore di fronte a quelle maschere vuote se anch'io fossi simile a loro se anch'io avessi cessato di esistere se sotto la mia maschera non vi fosse nulla null'altro che il vuoto mi precipitai a uno specchio un essere irreale si drizzava innanzi a me incappucciato di verde pallido incoronato di cigli neri mascherato d'argento e quella maschera ero io poiché riconobbi il gesto della mia mano che sollevava la che gul e urlai di spavento sotto la maschera d'argento non c'era nulla nulla nell'ovale del cappuccio se non il movimento della stoffa ripiegata sul vuoto ero morto e e hai di nuovo bevuto l'etere mi rimproverava la voce di Dejaquel strana idea per ingannare l'attesa ero disteso al centro della mia camera scivolato sul tappeto la testa appoggiata alla poltrona e Dejaquel in abito da sera sotto una tonaca monacale dava ordini febbrili al mio cameriere sballordito mentre le due candele accese ormai giunte alla fine facendo crepitare lo stoppino mi ridestavano era tempo a ma si usi come un o o c o